Doom, Fruity e NPC Vabbè raga, contenutone con Fruity Anche solo perché siamo contro NPC che flamma un sacco E Doom che è un arabo bastardissimo, veramente forte Vai Vai Fruity, pensaci tu Cento di boost ce l'ho Facile per noi Aspettiamo Doom, tira tira Ah, mi ha bampato Fruity oggi non è molto in forma Infatti non è molto in forma, prima abbiamo incontrato due volte e abbiamo fatto il culo proprio Ci facciamo un kick off Alla mia sinistra Perfetto Cento di boost, vado io? No, calm NPC, stai calm Stai calm, bam Ce l'ho, ce l'ho, ce l'ho, ce l'ho Godo Vai Fruity, pensaci tu Pusha come un dannato, bravissimo Allora Aspettiamo il signor Doom Vulo che mi ha fatto, non penso che stava contro l'asse Vabbè bampiamo NPC No, ok andalo dietro, piano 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 6-1-1, non puoi sbagliare Ripa sbagliato Comunque a me sta laggando, anche se ho 40 di pinga Allora secondo me io non sono i server, raga Quasi ho visto proprio palle di server Non so perché mi stia lagghecchiando Da un po' fastidio sui 50, sui contrasti, queste cose qua Devo fare un tocco di merda e me ne vado dietro Me ne vado, me ne vado Non ti far saltare, madonna, così Come la difendo, che palle Oggi Fruity non è in forma Non è proprio in forma oggi Seguo Vai Fruity Oh no Forse posso tirare in porta No, passa al mio mate Che brutto passaggio io ho fatto, colpa mia Allora Fruity, merda Vado io, piano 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 Ok, fuori Sì, sì, sì No probleme Ce l'ho? Bravo Vai Fruity Penso io Beccato Vuoi vedere come si fa un flick? Va bene Comunque veramente Questa è la lobby di Falchettini Main, Virgiliani Settembrini SSS CSLF Tutto Che cazzo Mamma mia Fenomeni Seguo 3 a 0 Subito, subito, subito Bello sto kickoff Ragazzi È il momento di fare Di far capire un po' a Fruity Chi è il king di questa lobby No, al primo l'avevo saltato Ya, che sei mangiato Finta Aspettiamo MBC Me l'ha regalata E ho l'open net 3 a 1 Ya Mamma mia Che delusione sto game Che delusione Questo ci dà pure 9 punti Vai, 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 vai Bam Brutto kickoff da parte mia Aspettiamo Fruity Bravo Finta Doom Perfetto Allora Con molta calma Aspettiamo MBC Anzi, aspettiamo Fruity La pre-jumpiamo noi Perfetto Fatti sto flick Perché hai fatto l'air dribble così? In questo mondo andavi a bumpà Air dribble bump Boh, non capisco oggi Fruity cosa abbia, onestamente Andiamo dietro Perfetto Buono, buono La alziamo, la alziamo Tocco piano Yes Vedo una minchia Bumpiamo MBC Perfetto L'ho mezzo bumpato Vai, tira, tira, tira Raga, questi sono i bump del king Questi sono, come dico, sai? I bump del king Sono imprendibili Tu quando devi bumpare dal Glator Ce la sai? Ce la sai che è goal? Ce la sai? Occhia all'occhia Ah, bastardi L'ha fatta la finta quello Non ho boost Corri dietro, corri dietro Vabbè, questa è easy per noi Facciamo una ribalzata Ah, scherzavo Bravo Eh, devo andare io Devo anticipare per forza Finta MBC È stato pure bumpato da Fruity Mamma mia! Ribaltiamo questo game Cazzarola, vai! Bravissimo Fruity Con due bump incredibili Non è flicchettino Giusto, centrale Non era stato bumpato E GG Bravo Fruity Sinistra Boost non ce l'ho Dietro Grande Rimontone incredibile Dai, falchettini Venite qua Fin da sotto Vieni, vieni E... No! Scusami! Scusami! Ho fatto una giocata incredibile Pincio, vieni Madonna ragazzi Cosa era uscito? Aspettiamo Fruity Che me la metta dietro Ok, la passerà l'avversario Andi ci voglio, vai Finta No, dove tu me la passa avanti Ci pensa il mate Vai, vai, vai Pusha come un dannato Pusha Ok Questa la tiro solamente centralmente Per Fruity Sperando che vada dal mura a tirare Ok Facciamo usci sopra la traversa Così rivado con una finta sotto La Bampo Niente Oddio Cosa è successo? Finta Boost ce l'ho Qua ho fatto una bella giocata Tranne per questo passaggio All'avversario Non dovrebbe essere parato Ma stava tornando in difesa? Stava tornando Ah, ok Andato sul boost Rip Colpa mia ragazzi Colpa mia Che palle Queste hanno come i falchettoni Seguo Allora Brutto kickoff qua Infatti ha messo il boostino Non me non ce l'ho Rip La passo al mate lateralmente Mamma mia Non me la ripassarono Non me la ripassarono Non ci posso Ma il server È partito il server Allora non so Nio che ho problemi Sono i server Moestra la popona Laggato una clamorosa Però io sto avendo problemi Tutto il pomeriggio Rip 40 secondi Vai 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 Allora Aspettiamo Ma che laggata Raga Devo bumparlo così L'ho preso Wow A parte Che gol da king Ma doveva scoppiare L'ho preso palese Ve lo metto a rally Su youtube Raga ma Maia ma qua Comunque la mia Ma io le prospettive Sono proprio diverse Cioè Dalla mia visuale L'ho preso in pieno Ha pure scintillato La madonna Finta Godo E andiamo dietro Bravo Aspettiamo Tiriamo alta Dovrebbe essere gol Se ce l'ho Godo Meno male Meno male Non ho fatto la cazzata Proprio Non ho boost Madonna ti prego Non farti saltare a sto Ti prego Sì E segnaliamo Del dubbio E PC Per raccontare XP Grande Grande Per festeggiare La segnalazione Allora Chico Fino Hanno fatto l'occhio alla botta L'ho visti Volevano fare il fake bump A me vogliono fare Non avete capito niente Butta la bassa GG Strano che non abbiano flammato Di là GG ragazzi Queste partite Vedete in live tutti i giorni Perché stare solo su youtube Guardate che partite Vi aspetto in live Anche in descrizione Un bacione Contenuto Contro Fruity Olè di nuovo Il bene è che la stessa lobby di prima Solo a squadre invertite Io sono con Doom Lui è con NPC Sinceramente A me Doom fa schifo Nel senso che Non ci gioco mai bene Però Almeno non è tossico come NPC E contro Fruity si vince sempre Quindi è GG Lo fa una finta Non ce l'ho fatta E andiamo dietro Lascia il boost Lascia il boost Bravo Aspettiamo Bravo Me la metti in mezzo Fruity Grazie La putto in mezzo io ancora Vampato NPC Non l'ho preso Ok buono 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 Va bene va bene Tanto questa palla Non puoi anticipare la NPC Cioè non puoi Puoi anche venire qua Fruity Tanto ti salto Eh Mannaglia Calma calma Doom non panicare Calma calma Non ti fanno anticipare la Fruity Questo segna Va bene va bene Va bene va bene Io ve lo dico Doom non mi ci trovi a giocare Non mi ci trovo Perdiamo sicuro Che cofino Destra Dai Andiamo dietro Cento di boost Oh Che sta laggata Minchia Laggatina Ma che è Ma sono i server A me Ounque negli ultimi mesi Roque ti dico i server Proprio mamma Uno schifo Cioè quando Guarda qua Quando fai i contrasti Proprio si vede tantissimo Ma spero di non essere L'unico Nella lobby A laggare Che il mio ping È perfetto Cazzo Guarda qua Ogni tocco di palla Si vede Tutto scattare Guarda Mamma che schifo Allora Seguiamo Seguiamo Vediamo Doom Che combina Ce l'ho Ce l'ho Ce l'ho Lascio Lascio Godo Ok Minchia Che culo Raga Proprio palese Il lag Incredibile Non mochi dal mio compagno Se anche a lui Vai Doom Alza sta pal Che siamo solo 1 a 0 Bisogna vincere Fruit Ninja Non può battere il king Bravo La sabla ringazza A fine partita Visto che è contenuto Per youtube Rip Vai Doom Bravissimo Mi dispiace Is this Server Laging Dimmi di si ti prego Perché se no sono solo io Grazie per la risposta Sempre gentilissimo Allora Aspettiamo con calma Perfetto Perfetto E fuori Tranquilli Facile Facile Allora Buttala in mezzo No Non ho boost Calma Fruit Ce l'ho facile Aspettiamo il signor Fruity Oh Che parata incredibile In backflip Non ho boost Madò Fruity ha cercato il pin C'era anche stata una bella giocata Peccato che lui non l'ha trastato Cioè per fortuna Allora Ma no Quello giova 90 di ping Perché è arab E' diverso Lui non lagga Anche se c'ha 84 piste Non gli lagga per niente Solo appunto Voi capire Se è proprio un problema di server Perfetto Mannaglia Finta Oh Ma sei pazzo Allora 100 di boost Perfetto Godo Ce l'ho Ce l'ho Tranquillo Ce l'ho Ah Vabbè va lui Infatti era meglio Vabbè Sti cazzo Fruit Tutti su me qua Riesce ad anticiparmi E' andato l'altro Il bastardone Gomo non sta più laggando Era solo un momento Poi sarà il server Mi stato il boost Piano Sto per bestemmiare Tutti quanti i sund Era il primo all'ultimo Tiro orribile E godo come un porco Godo come un porco Veramente Vediamo se Dumo mi risponde Ah no Non mi risponde Ha messo Ha messo pronto Ah ok Grazie Grazie Guarda Questo mi fa capire Che sei un virgiliano Ah mia Va bene Vai Scrivi quando ti conviene Va bene Non ho boost Rebandare lui Ti prego Sei fortissimo Però ti segnalo Perché sei uno stronzo Nome club inappropriato Nel dubbio Allora Facciamo un bel kickoffino 2 a 2 ribaltato In 2 secondi Con il mio grande mate Destra Bruttissimo Questo kickoff Ok Potrei anticipare io Questa palla Ah Pensavo tirasse Fruit Invece ha tirato l'altro Vabbè L'ultimo fa un tiro Veramente orribile Vai Bravo Bampato Dovrei aspettare un attimino Che questo la metta in mezzo Ok ce l'ho facile Mamma che botta Occhio a fruiti Oh però Posso bestemmiare Ragazzi Lo faccio Madonna Che bel tiro Era uscito Peccato Storto e lento Quindi uno schifo L'idea era buona L'idea Allora Aspettiamo Ha un lucky Alza sta palla Perfetto E ce l'ho easy Godo Allora Aspettiamo il signor doom Forse posso andare io Su questa palla Piano Vero Finta C'è lui dietro Tranquillo Facile per noi Lascia lui Godo 13 secondi Lo prenderò il boost qua Ecco Penita Abbiamo preso goal Lo dico io Questo è un contropiede Distruttivo Se non anticipiamo Qua se non anticipiamo Ci hanno distrutto Ve lo dico Ma do meno male Meno male Guarda Falla KD Era fuori Madonna di quanto Io seguo Quasi adesso vorrei bumparlo Bam Non ce l'ho Devo aspettare Finta MPC Perfetto Levati levati Non ci riandare Penso io Buono buono Vai Perfetto Pinch Benissimo Questo è un anticipo facile Mamma che anticipo Raga Sono stato velocissimo Aspettiamo Perfetto Calma Non sognerai mai Ha dato la parata a me Godo Bravo Doom Non ho boost Ti prego troppa Guarda dove è andata Quella palla Guarda dove è andata Quella palla a finire Minchia 10 parate ho fatto Porco Giuda Che bel game Raga Questa è una bellissima partita Veramente Veramente GG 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 Ho giocato a Ignelli Vado io Aspettiamo Aspettiamo Guarda qua va Oh Oh